In nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, Amen. Preghiere della sera per il gruppo I Cirenei. Ti adoro mio Dio e ti amo con tutto il cuore. Ti ringrazio di avermi creato, fatto cristiano e conservato in questo giorno. Perdonami il male oggi commesso, se qualche bene ho compiuto, accettalo, custodiscimi nel riposo e liberi dai pericoli. La tua grazia sia sempre con me e con tutti i miei cari. Amen. Padre nostro, che sei nei Cieli, sia santificato il tuo nome, venga al tuo Regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo i nostri debitori. E non ci induri in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega con noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Atto di dolore. Mio Dio mi è pentito e mi dolgo con tutto il cuore dei miei peccati, perché peccando ho meritato i tuoi castigli e molto più perché ho offeso te, infinitamente buono e degno di essere amato sopra ogni cosa. propongo col tuo santo aiuto di non offenderti mai più e fuggire le occasioni prossime di peccato. Signore, misericordia, perdonami. confesso a Dio in potente e a voi fratelli che ho molto peccato, pensieri, parole, opere e omissioni per mia colpa, mia colpa, mia grandissima colpa e supplico alla beata sempre Vergine Maria, gli angeli santi e voi fratelli di pregare per me il Signore Dio nostro. Gesù Giuseppe Maria, mi dono il cuore e l'anima mia. Gesù Giuseppe Maria, assistetemi nell'ultima agonia. Gesù Giuseppe Maria, spidi in pace con voi l'anima mia. L'eterno riposo, dona loro Signore, splenda ad essi la luce perpetua, riposini in pace. Amen. Al termine del giorno, sommo creatore, vegliaci nel riposo con l'amore di Padre. Dona salute al corpo e fervore allo spirito. La tua luce rischiare le ombre della notte. Nel sonno delle membra resti fedele al cuore e al ritorno dell'alba intoni la tua lode. Visito Padre nella nostra casa, ti allontana la insidia del demonio. Vengono i santi angeli a custodirci nella pace e la tua benedizione rimanga sempre con noi. Amen. Angelo Santo, che ben infinita bontà sei chiamato a custodirmi, assistimi nei bisogni. Consolami nelle mie afflizioni. Difendimi dai nemici. Allontanami dall'occasione di peccato. Fa che io sia docido, obbediente alle tue ispirazioni. Proteggimi particolarmente nell'ora della mia morte. Non mi abbandonare fino a che non mi abbia guidato al mio celeste soggiorno in paradiso. Amen. Angelo di Dio che sei mio custode, illumina, custodisci, regge il governamento, che ti vuoi affidato dalla pietà celeste. Amen. Eterno Padre, per le mani di Maria Tolorata ti offri il Sagratissimo Cuore di Gesù, con tutto il suo amore, con tutte le sue sofferenze, con tutti i suoi meriti, per espiare tutti i peccati che ho commesso quest'oggi e durante la mia vita passata. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Sacro Cuore di Gesù, Purissimo Cuore di Maria e Castissimo Cuore di San Giuseppe, io vi consacro questa notte la mia mente, le mie parole, il mio corpo, il mio cuore, la mia anima, affinché si compia attraverso di me in questa notte la vostra santa volontà. Amen. Padre mio, la mia giornata è finita e la presento a te. La tua presenza e la tua benevolenza mi accompagnano nel sonno. Esso sia per me, pieni miei cari, un ristoro alla fatica e un recupero delle forze, così che il nuovo giorno sia ricolmo di opere buone. La tua grazia ci concede di riposare nel tuo amore, sicuri ogni male e di risvegliarci nella gioia per cantare la tua lode per Gesù il tuo Figlio, il nostro Redentore e per Maria, sua e nostra madre. Donaci la tua benedizione. Amen. Il Signore ci concede la notte serena e un riposo tranquillo. Ci mostri il suo volto e ci doi la pace nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. In nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Preghiere della sera per il gruppo I Cirenei. Ti adoro mio Dio e ti amo con tutto il cuore. Ti ringrazio di avermi creato, fatto cristiano.